casco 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 esame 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 nube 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 regina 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 gettare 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 conservare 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 solido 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 tenere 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 roccia roccia galeggi galeggiante cargo Casco Esame Nube Nube Regina Regina Gettare Gettare Conservare Conservare Solido Solido Tenere Tenere Roccia Roccia Galleggiante Galleggiante Scuotere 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 Danno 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 Mossa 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 Mais Mossa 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 Bottegaio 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 Veloce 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 Nuvoloso Nuvoloso Bere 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 Mattina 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 Messaggio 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 Scuotere Scuotere Danno Danno Mossa Mossa Mais Mais Bottegaio Bottegaio Veloce Veloce Nuvoloso Nuvoloso Bere Bere Mattina Mattina Messaggio Messaggio Mercato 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 Povero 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 Città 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 Blocco Biglietto Biglietto Bloccare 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 accadere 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 che cola che cola che cola che cola davanti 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 me stessa me stessa me stessa mercato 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 povero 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 città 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 pieno pieno biglietto biglietto bloccare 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 accadere accadere capacity che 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 sta che che cola Far cadere Piovoso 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 Rispetto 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 Sciare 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 Angelo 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 Grazie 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 Personaggio Personaggio Perisonaggio Personaggio Tupazzo di neve Tupazzo di neve Tupazzo di neve Scegliere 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 Scegliere. Animale. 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 Far cadere. Far cadere. Piovoso. Piovoso. Rispetto. Rispetto. Sciare. Sciare. Angelo. Angelo. Grazie. Grazie. Personaggio. Personaggio. Tupazzo di neve. Tupazzo di neve. Scegliere. Scegliere. Animale. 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 Sicuro. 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 Tavola. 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 Terra Rapporto Permettere Ragionare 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 Vacanza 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 Rilassare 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 Perdere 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 Genere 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 Sicuro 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 Tavola Tavola Terra Terra Rapporto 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 Permettere Permettere Ragionare Ragionare Vacanza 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 Rilassare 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 Genere Genere Ventoso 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 Simbolo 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 Raggiungere Fuga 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 Elettronico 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 Ciotola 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 Programma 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 Simpatico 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 Spingere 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 Tu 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 Ventoso Ventoso Simpatico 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 Raggiungere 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 Fuga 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 elettronico elettronico ciotola ciotola programma programma simpatico simpatico spingere spingere tu tu impostato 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 cucinare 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 nome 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 dipingere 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 un altro un altro un altro un altro space shuttle space shuttle space shuttle costoso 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 sicure sicurezza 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 dolorante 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 serrovia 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 ferrovia impostato impostato cucinare cucinare nome nome dipingere dipingere un altro un altro space shuttle space shuttle costoso costoso sicurezza sicurezza dolorante dolorante ferrovia ferrovia plastica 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 medicina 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 manifesto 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 presidente colis presidente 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 Eccellente Ufficio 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 Posta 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 Divertente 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 Palla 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 Pilota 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 Plastica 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 Medicina Medicina Manifesto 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 Presidente Presidente Eccellente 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 Ufficio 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 Palla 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 Pilota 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 Modificare Modificare Assonnato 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 Elemosinare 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 Luce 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 Ascolta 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 Perché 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 Che Guarbaroba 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 evento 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 sorta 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 torta torta nato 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 modificare modificare assonnato assonnato elemosinare elemosinare luce luce ascolta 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 perché perché guarda guardaroba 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 evento evento torta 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 nato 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 il giro il giro il giro il giro il giro maschio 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 sinistra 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 ragazzo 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 proprietario proprietario solitario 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 fortuna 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 Dio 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 sottrarre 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 stasera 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 il giro il giro maschio maschio sinistra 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 ragazzo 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 proprietario proprietario solitario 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 fortuna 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 Dio Dio sottrarre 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 straniero nebbia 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 invitare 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 elettrico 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 appena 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 diventare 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 freddo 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 violento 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 programmatore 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 fuoco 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 straniero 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 nebbia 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 invitare invitare freddo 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 Credere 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 Nel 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 Fallire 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 Uomo d'affari Uomo d'affari Uomo d'affari Uomo d'affari Fatto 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 Soldato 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 importante forte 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 combattente punto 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 credere credere nel nel fallire fallire uomo d'affari uomo d'affari fatto fatto soldato soldato importante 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 forte forte combattente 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 partire indiano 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 scop scienza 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 lungo secchio secchio benvenuto benvenuto intelligente intelligente poesia poesia hamburger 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 indiano indiano scienza scienza lungo lungo secchio secchio benvenuto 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 intelligente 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 poesia poesia hamburger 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 vero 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 nulla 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 asciutto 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 due ro devi le 소리 Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Consigliare. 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 Strada. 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 Orecchio. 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 Clic. Orecchio. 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 posto nulla asciutto sopra dai un'occhiata consigliare consigliare strada strada orecchio orecchio clic clic fresco posto posto spazio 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 vestito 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 itinerario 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 maestro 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 venire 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 internet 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 molje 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 attività attività commerciale attività commerciale attività commerciale attività commerciale comunicare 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 Rifiuto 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 Spazio Spazio Vestito Vestito Itinerario Maestro Maestro Venire Venire Internet Internet Moglie Moglie Attività commerciale Attività commerciale Comunicare Comunicare Rifiuto Rifiuto Difficile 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 Vedere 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 Strano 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 Sapone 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 Volontario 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 Drago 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 Importa Importa. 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 Bello. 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 Lezione. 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 Gola. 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 Difficile. Difficile. Vedere. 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 Strano. Strano. Sapone. Sapone. Volontario. Volontario. Drago. Drago. Importa. Importa. Bello. Bello. Lezione. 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 Albero. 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 Cercare. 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 Fumo. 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 Tigre. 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 Direttore. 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 Coda Veicolo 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 Segreto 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 Classico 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 Grande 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 Albero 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 Cercare Cercare Fumo Fumo Tigre Tigre Direttore Direttore Coda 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 Veicolo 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 Segreto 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 Classico Classico Grande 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 Speciale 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 Miele Telescopio Catturare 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 Semplice Semplice Mostrare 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 Immaginare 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 Onesto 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 Ricco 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 Riso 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 Speciale Speciale Miele Miele Telescopio Telescopio Catturare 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 Semplice Semplice gliorano Mostrare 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 Mamane Immaginare Immaginare Onesto Onesto Ricco Ricco Riso Riso Combattimento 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 Pianeta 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 Giro turistico Giro turistico Giro turistico Giro turistico Saltare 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 Ciao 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 Pecchino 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 Tomba Combattimento Pianeta Giro turistico Giro turistico Saltare Saltare Ciao Ciao Pecchino Pecchino Assente Assente Sussurro Sussurro Come Come Tomba Generalmente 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 Informazione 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 tutti a ritorno a ritorno giro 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 temperatura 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 isola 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 amico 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 nevoso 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 generalmente generalmente informazione informazione tutti tutti a ritorno a ritorno a ritorno a ritorno a ritorno a ritorno Amico Costruzione Costruzione Nevoso Nevoso Avere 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 Luminosa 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 Passaggio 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 Lontano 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 Insieme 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 Orgoglioso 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 cerchio domanda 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 nascondere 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 pericoloso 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 avere avere luminosa luminosa passaggio passaggio lontano lontano insieme insieme orgoglioso orgoglioso cerchio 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 domanda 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 nascondere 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 pericoloso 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 notte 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 pericoloso teriyo parco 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 banca pianista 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 tredici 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 cuore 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 rosa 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 obiettivo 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 cartone animato cartone animato notte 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 calendario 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 parco parco banca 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 pianista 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 cuore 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 rosa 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 obiettivo obiettivo qui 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 raccogliere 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 rallegrare Rallegrare. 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 Pagare. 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 Famoso. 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 Futuro. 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 Noi. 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 Capitale. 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 sembrare ghiglio ghiglio qui raccogliere rallegrare rallegrare pagare pagare famoso futuro futuro noi noi capitale capitale sembrare sembrare ghiglio ghiglio angolo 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 lento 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 differenza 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 Nessuno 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 Rumore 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 Opinione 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 Fratello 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 Luna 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 Diligente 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 Chiesa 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 Angolo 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 Lento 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 Differenza Differenza Lento Nessuno Lento Nessuno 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 Fratello. Luna. Luna. Diligente. Diligente. Chiesa. Chiesa. Caccia. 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 Coraggioso. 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 Favola. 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 Rettangolo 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 Riciclare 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 Giallo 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 Dritto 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 Cielo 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 Lieto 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 Tania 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 Caccia Caccia Coraggioso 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 Favola Favola Rettangolo Riciclare Riciclare Giallo Giallo Dritto Dritto Cielo Cielo Lieto Lieto Taglia Taglia Esempio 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 Intelligente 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 Introdurre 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 Viaggio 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 Introdurre Classe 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 Popolare Popolare Salute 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 Esempio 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 Viaggio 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 Traffico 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 Classe Classe Esempio Esimerkista Il Significare Significare Museo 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 Attore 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 Blu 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 Forbici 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 A buon mercato. Corridore. Bene. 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 Qualche volta. Qualche volta. Qualche volta. Qualche volta. Museo. Museo. Attore. Attore. Blu. Blu. Forbici. Forbici. Attraverso. Attraverso. Chiaro. Chiaro. A buon mercato. A buon mercato. Corridore. Corridore. Bene. Bene. Qualche volta. Qualche volta. fa. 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 Forbicare. IMPRESSIONARE. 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 Metà. Scorta. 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 I soldi. I soldi. I soldi. I soldi. Autista. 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 Banana. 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 Presto. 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 nuovo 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 proprio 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 fa fa impressionare impressionare metà metà scorta scorta i soldi i soldi autista autista banana banana presto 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 nuovo nuovo proprio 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 inviare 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 servizio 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 studia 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 centro commerciale centro commerciale centro commerciale centro commerciale su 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 friggere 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 cavallo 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 pochi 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 attività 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 marrone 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 inviare inviare servizio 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 studia studia centro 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 commerciale centro su friggere friggere cavallo pochi attività attività marrone marrone aereo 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 piangere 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 Capo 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 Ricorda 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 Ambiente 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 Senza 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 Buio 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 Bisogno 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 Pasto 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 Durante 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 Aereo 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 Piangere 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 Capo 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 Ricorda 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 Ambiente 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 Senza Senza Aereo Aereo Aloko Because Cassi Ka enforced Minha Municipal Durante, mezzo, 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 mezzo. Pesse porto. Suggerire. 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 Perra. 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 Debole. Debole. Presto. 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 Signore. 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 Mezzo. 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 Passaporto. Passaporto. Suggerire. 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 Per. Per. E. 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 La minestra. La minestra. ordine. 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 Debole. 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 Presto. Presto. Signore. Signore. totale totale ciclo lato lato quartiere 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 gamba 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 selvaggio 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 sentire sentire principale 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 storico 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 totale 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 quartiere quartiere gamba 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 avanti avanti e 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 sentire sentire principale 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 squillare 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 lato impiegato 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 febbre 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 Natura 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 Alimentazione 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 Giocattolo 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 Vincere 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 Avvocato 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 Dramma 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 Pianta Pianta Impiegato Impiegato Febbre Febbre Natura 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 Alimentazione Alimentazione Avvocato Giocattolo Vincere Vincere Coko E Yeah Vince Ivone dramma dramma percento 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 caldo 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 dimenticare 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 cartolina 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 aquilone aquilone morbido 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 uovo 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 astuccio come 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 cura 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 per cento per cento caldo caldo dimenticare dimenticare cartolina cartolina aquilone morbido morbido uovo uovo astuccio astuccio come come cura cura bruciare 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 Io A partire dal A partire dal A partire dal A partire dal Taglio di capelli Taglio di capelli Taglio di capelli Taglio di capelli Ancora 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 Costruire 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 Stupefacente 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 Preferito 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 Luci del sole Luci del sole Luci del sole Luci del sole Tempo meteorologico Tempo meteorologico Bruciare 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 Io Io Taglio A partire dal A partire dal A partire dal Taglio di capelli Taglio di capelli Taglio di capelli Ancora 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 Construire Costruire Stupefacente Stupefacente Preferito Preferito Luci del sole Luci del sole Tempo meteorologico Tempo meteorologico Bianca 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 Negozio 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 Prestare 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 Altro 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 Salvare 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 Ridere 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 Riga Rig Riga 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 Madre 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 ape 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 bianca bianca negozio negozio sito web sito web prestare prestare altro altro salvare salvare ridere ridere riga riga madre madre ape collegare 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 soleggiato soleggiato inquinare essere d'accordo nelle vicinanze nelle vicinanze artista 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 mite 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 scivolare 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 passato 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 scusa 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 collegare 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 soleggiato soleggiato inquinare inquinare essere d'accordo essere d'accordo nelle vicinanze nelle vicinanze artista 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 mite mite alte scivolare scivolare passate scivolare passato passato scusa scusa perdere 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 mal di denti mal di denti mal di denti mal di denti giocare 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 al di fuori al di fuori al di fuori al di fuori già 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 mentre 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 vediamo scoprire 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 fortunato grafico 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 fredda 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 perdere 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 mal di denti mal di denti mal di denti mal di denti giocare giocare al di fuori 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 Scoprire Fortunato Fortunato Grafico Grafico Fretta Fretta Obbedire La neve La neve La neve Nebbioso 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 Mettere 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 Hanke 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 Parete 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 Incontro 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 Posare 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 Biblioteca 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 Obbedire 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 La neve La neve удensa Il Le Parete. Incontro. Incontro. A. A. Posare. Posare. Biblioteca. Biblioteca. Inventare. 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 Giù. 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 Macchina. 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 Cameriere. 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 Vendere. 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 Sopravvivenza. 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 Cane. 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 Salutare. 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 Scienziato. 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 Insetto. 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 Inventare. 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 Giù. Giù. Macchina. Macchina. Cameriere. Cameriere. Vendere. Vendere. Sopravvivenza. Sopravvivenza. Cane. Cane. Salute. Salutare. Salutare. Sopravvivenza. Sopri. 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 Grazie.